GOOOOOO! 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 Alla fine si è riempito! Si, ma non è pieno ... ... ... ... .. ... Basic! Cala Skype ... ... ... ... ... Dai Ale, dai Ale! Anima, dai! dai la matriz dai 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 la matriz dai dai è paura è troppo il giudizio si viva che è andato a tre noi vogliamo un giudizio noi vogliamo un giudizio piano, piano piano, piano piano, piano piano, piano Grazie! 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 Bravo! Bravo! Grande pompa! Bravo! Sarà più bella! Manca un tiro da fuori ogni tanto! Dai, vattene a guardare la stella, amico! Dai, dai! Lasciatelo lì da solo, ma altrimenti non fa un cazzo! Bravo, bravo! Guardalo di là, cambialo! Cambialo! Fa niente, però si apre bene e porta fuori un uomo! Non fa l'amico! Bravo! Dai! Bravo! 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 Bravo!